Terra e acqua, acqua e terra, ecco quello che ho visto io. Aiutami, Signore mio, a dire acqua e terra, terra e acqua con lo sconto, e non sono ancora pronto per partire da casa mia. Terra e acqua, e così sia. Terra e acqua a mezzanotte, e c'ho tutte le mani rotte. Tra 4 ore starò meglio, tra 4 ore sarò già sveglio. Terra e acqua e pane e niente, per confondermi con la gente e per non averci fame. Terra e acqua e un po' di pane. Passa avanti e metti in croce. Terra e acqua va veloce, torni sempre da dove vai. Terra e acqua non cambi mai. Ci è voluto un po' di tempo poi per riprendermi, ma i bambini crescevano bene e finalmente Attilio è tornato, ha finito il contratto con il Belgio e ha comprato un Burcio bellissimo, già motorizzato, e l'ha chiamato Charleroi in memoria dei 6 anni passati in miniera. E c'erano tantissime donne che vivevano in barca col marito e con i figli. Erano barcare da sempre, praticamente nate in barca. Io non sapevo neanche nuotare, ma gli preparavo da mangiare e gli facevo compagnia. Attilio era sempre al timone, perché sapeva dove passare, dove non c'erano i banchi di sabbia per non incagliarsi, sempre al timone. Anche con la nebbia sapeva dove passare, lui era sempre al timone. E poi faceva freddo e pioveva e lui sempre al timone. Io sotto coperta con i bambini e lui sempre al timone. Gli scappava la pipì e lui era sempre al timone. Con il Charleroi trasportavamo la trachite dai colli Euganei lungo il canale Battaglia e poi andavamo anche da Venezia
a Padova, lungo il naviglio del Brenta, e andavamo anche a caricare le barbabiete da zucchero a Ponte Longo, a Ostiglia, e poi andavamo a carichi di legname che arrivava dal Piave, dal Brenta, dall'Adige alla cartiera Burgo, a Mantova, e caricavamo anche il fosfato per portarlo a Porto Gruaro, e la salgemma che arrivava via mare a Porto Marghera la portavamo a Mantova, in un altro stabilimento della Montecatini, e poi scendevamo vuoti a Ferrara, dove caricavamo il nitrito, e poi facevamo anche la spola da Malcontenta a Silea, dove c'era l'oleificio della Chiari e Forti, ma eravamo rimasti in pochi ormai, sul Sile e anche dappertutto.
Adesso i miei nipoti vanno a nuoto, danza, judo, pattinaggio sul ghiaccio. Hanno tutta l'attrezzatura, le tutine, istruttori che gli dicono cosa fare, cosa non fare, e poi le gare, la competizione. Non giocano più per giocare e basta. Ma mi volevano bene e mi chiedevano: nonna, ma com'era quando non c'erano le rotonde, i cellulari, i centri commerciali? Com'era quando vivevi in barca con nonno? Ma se avessero collegato Venezia a Milano, ma perché una picchiata di adesso trasporta una cosa come 150-200 camion e con poco carburante, e avanti e indietro 24 ore su 24, 7 giorni su 7, notte e giorno, spendendo poco. E invece questa autostrada de acqua che si chiama Fissero Tartaro Canal Bianco si ferma a Mantova e ne hanno fatte di grandi opere. La nuova chiusa di Volta Grimana era la più grande d'Europa e c'ero anch'io all'inaugurazione. Era il 1975 o il 76. Attilio? Che anno era? 75. Ecco, e hanno fatto un sacco di opere, di grandi opere, dal canale Mussolini 1938 all'Interporto Galan 2002. A tutto per niente? Solo per mangiarci su Sky miliardi e miliardi. Hanno costruito strade su strade su strade. No, perché hanno fatto la scelta strategica e con tutte queste strade hanno fatto anche un sacco di porcherie. Cioè, della Pedemontana lo sappiamo che hanno inquinato le falde acquifere, ma chissà quante cose ci hanno nascosto. E poi che dire, i nostri fiumi. Ma guardate come sono ridotti i nostri fiumi, sono pieni di FAS, di schifo.
non ci sono più i barcari. L'ultimo, Adriano Gnan, ha dato l'addio alla navigazione mercantile sul Po nel 2004. Adriano, l'ultimo erede di una famiglia di barcari che da più di 200 anni navigava le acque dei nostri fiumi. I nostri fiumi erano azzurri. Come le vene dei polsi. E qualcuno ha detto che non si può vivere sani in un mondo malato, ma adesso basta, se no avveleno anche me. Attilio, andiamo, il mare ci aspetta. Penso al mondo come a un'armonia, tutto è giusto sia così. Se ogni strada è la strada mia, il mio posto è stare qui. L'odore del mare mi calmerà, la mia rabbia diventerà Pensa quanta gente c'è, quante stelle di città, che in questo istante proprio come me vivono l'immensità. L'odore del mare mi calmerà, la mia rabbia diventerà amore, è l'unica per me, e non deve dare la vita.
in effetti, niente, pura emozione che sta passando. Veramente grazie a voi, grazie a loro. Allora, intanto questo monologo è stato scritto da Beatrice Zui, che ci ha raccontato questa storia che ci ha riportato indietro nel tempo, quando era un mondo diverso, forse quando si potevano fare delle scelte diverse e sviluppare un altro sistema di trasporti, veramente, invece di privilegiare le autostrade con l'inquinamento, gli incidenti stradali. Pensate a che cosa succede tutti i giorni con tutti questi camion, che non è colpa dei camion, ok? Nessuno vuole, però se fossero state fatte delle scelte diverse, forse si sentirebbe la differenza, sia in termini di inquinamento, sia in termini di traffico e di pericolo per le strade. E quindi grazie Beatrice per averci trasportato. La Medici per strada Official Band! Lasciate che vi ripresenti uno a uno. Allora, Medici per strada Official Band ha questo laboratorio musicale dove i musicisti e che musicisti aderiscono e ci aiutano. Allora io andrei con Arrigo Confetti alla batteria, Claudio Moro alla chitarra, Peppe Stasolla alla chitarra, poi iniziamo con i tastieristi al piano il dottor Leopardi, Fulvio Leopardi, e suo fratello, si sono vestiti anche più o meno uguali questa sera alle tastiere, che è Luca Leopardi, quindi sono veramente fratelli. E poi abbiamo il dottor Mirko Ribu. Ok, loro sono dei grandi amici. Poi le cantanti, cominciamo da Mara Signoretta. Terry Veronesi, Eleonora Nori Mantovani, una meraviglia di gruppo al quale... Il dottor Emilio Confetti. Questo era un progetto di canto e racconto che è partito con me e con Claudio Moro e che adesso è diventato un progettone. Siamo una squadra di calcio, infatti se ci contate siamo in 11. Allora abbiamo un secchio, non un pallone, ma pian pianino miglioreremo. Allora io per concludere vorrei richiamare sul palco i nostri ospiti, se ci sono ancora. Sì, Pier Giorgio, ci sei Pier Giorgio? Eccolo lì, grande Pier Giorgio, e anche Tommaso, no, Filippo Tommasoli, ormai la demenza senile va avanti. Niente, vorrei che qualcuno facesse delle domande, oppure se le avete fatte, se avete selezionato qualche domanda, abbiamo un po' di tempo, qualcosa, se siete interessati ad approfondire un attimo il tema, perché effettivamente questa sera ci hanno aperto una finestra su una situazione assolutamente devastante. E l'altra cosa che volevo dire poi, Lega Ambiente va aiutata, per cui non siamo in tanti, ma se siamo generosi riusciremo a dare una mano a questa organizzazione che sta veramente facendo tantissimo per il nostro territorio, sia dal punto di vista della vigilanza sui temi dell'inquinamento, ma anche sulla gestione di tanti immobili, se non sbaglio, che sono recuperati, che sono gestiti, e quindi è una realtà nel nostro territorio favolosa. Per cui, uscendo, se magari donate ancora qualcosa, ve ne siamo grati. Allora, volete dire ancora qualcosa? Pier Giorgio. Vi ringrazio ancora, splendida serata.
se qualcuno vuole chiedere qualcosa siamo qua. Ecco, vedi. Allora, vengo io con il microfono. Grazie. Sono Marco Corbellari. Volevo fare una domanda a Pier Giorgio. Gli volevo chiedere per quale motivo, se c'è un motivo serio, un cittadino che vive al di fuori della zona rossa non si può fare gli esami del sangue per quantificare i PFAS nel sangue. Grazie. No, non c'è un motivo serio, assolutamente non c'è. Io lo trovo anzi anticostituzionale, ma perché c'è una zona rossa e c'è una zona arancio. La zona arancio è stata una zona che ha subito il più antico inquinamento e quindi ancora le falde inquinate, quello che vi parlavo del 77. E per avere gli esami del sangue non sapete quanto abbiamo lottato perché questi potessero avere gli esami del sangue anche a pagamento. Ma al di là di questa zona qua, della zona rossa, noi siamo più fortunati, ci abbiamo gratis gli analisi del sangue. In Italia non si possono fare, tranne che ad Alessandria, a Spinetta Marengo, che ha un problema di inquinamento simile al nostro. Lo trovo abbastanza incostituzionale. Quindi se volete farvi l'analisi del sangue dovete prendere il vostro sangue e spedirlo all'estero, in Svizzera o in Germania. Bene, qualche altra domanda? No, bene. Va bene. Allora io concluderei questa... Aspetta, no, non concludiamo. Un'altra cosa, non è che se non siete fuori dalla zona rossa o della zona contaminata non rischiate, perché noi abbiamo anche gli alimenti contaminati, almeno il 10% degli alimenti testati nelle nostre zone risulta contaminato e non c'è stato un divieto di esportazione di questi alimenti, quindi purtroppo potreste capitare in qualcosa di contaminato anche voi, anche se ripeto siamo un po' tutti contaminati perché queste sostanze sono dappertutto, sono state trovate anche nel fegato degli orsi polari, per dirvi, quindi ecco, e vi lascio con questa. Io ho una domanda, la faccio da qua, dai. Sì, dai, si sente. Dai. C'è un periodo di decadimento di queste sostanze oppure rimangono... Ciao. Buonasera, sono Fabio Cortella. Volevo chiedere se c'è un periodo di decadimento di queste sostanze nocive, tossiche, o non so, insomma, curiosità. Ben riposta. Un po' di ginnastica mantiene bene l'anziano. Allora, queste sostanze qua, almeno il FOA, ha un periodo di emivita, cioè dopo diciamo 3-4 anni si dimezza della metà nel sangue. Il problema è non assumerlo ed infatti noi abbiamo avuto principalmente un inquinamento perché bevevamo l'acqua. Da quando ci hanno cambiato i filtri, io ho fatto gli esami che vi parlavo prima all'inizio della faccenda, quando ho iniziato a farli, e avevo un determinato valore. Li ho rifatti, questo valore mi si è ultra dimezzato. Naturalmente il problema è non assumerli, se no queste sostanze decadono, però non sappiamo ancora cosa potranno portare per quelle che abbiamo ingerito, che sono state nei nostri corpi. E questo è un altro grave problema, per cui abbiamo chiesto al Regione Veneto se ne faccia carico di questi problemi qua, perché probabilmente i problemi non li vediamo subito, anche se il colesterolo alto ci danno anche i ragazzi di pochi anni dalle nostre parti, nonostante non abbiamo uno stile di vita che possa portare al colesterolo. E questo è un sintomo di avvelenamento da queste sostanze qua. E
questo probabilmente sarà un problema sanitario per i prossimi anni a venire. Allora io cederei il microfono a Filippo. No, volevo solo aggiungere su questa cosa qua che appunto negli Stati Uniti li chiamano forever chemicals, perché di fatto sono degli elementi che l'uomo ha creato e che non sono in realtà ad oggi distruttibili, cioè si possono rompere le catene lunghe di carbonio, ma poi quando si arriva alle catene più corte non sono distruttibili. Quindi vuol dire che ad oggi non esiste una soluzione vera per liberarci dai PFAS. Okay? Non è detto che si trovi, non lo sappiamo. Di fatto abbiamo creato una molecola, delle molecole che hanno infestato il mondo e che probabilmente lo infesteranno ancora negli anni, giusto per essere ottimisti stasera, giusto? E che probabilmente lo infesteranno ancora negli anni a venire, però addirittura si dice che probabilmente, chissà, ne parlavo oggi con Gianluca, il mio collega giornalista, dicevamo chissà se magari gli archeologi tra 1000 anni useranno i PFAS per datare il nostro periodo, no? Perché i PFAS rimarranno tra 1000 anni e questa è una cosa secondo me molto inquietante, anche perché i PFAS non esistono in natura, cioè esistono perché ce li abbiamo buttati noi, insomma. Grazie Filippo. Completo un po' la faccenda, cioè il discorso che ha fatto adesso Filippo. Dicono che si distruggono, si scindono, non si distruggono a temperature sopra i 1500 gradi, ma non è detto che quando si sono scissi non ritornino insieme. E il problema poi anche nel caso di carboni attivi che stiamo usando per pulire le nostre acque del rubinetto, poi questi carboni attivi vanno smaltiti e nello smaltimento rimettiamo in circolo di nuovo queste sostanze qua. Sono inquinanti eterni, cioè abbiamo creato l'inquinante fantastico, indistruttibile. E dopo questo incoraggiamento io grazie, meraviglioso gruppo di lavoro e direi seguiteci sulla nostra pagina Facebook, seguiteci su Instagram e probabilmente avremo anche un sito, che non so cosa sia, però avremo anche un sito fra poco, a breve. La cosa importante è che questa doveva essere l'ultima serata del mondo che vorrei. In realtà, andando avanti col nostro cammino, abbiamo scoperto degli altri motivi per dire ci piacerebbe un mondo diverso. Affronteremo temi più avanti come ancora la guerra e quindi la musica contro la guerra, ma sicuramente ci adopereremo per fare una serata contro la violenza di genere, per cui noi con la nostra musica, con le nostre parole, continueremo a dire qual è il mondo che non ci piace e cosa vorremmo cambiare. E questo spero che faccia venire voglia anche ai giovani di cominciare a crederci che dal basso, dalla base, si può provare a fare qualcosa. Bene, buonasera e un abbraccio a tutti e buone feste! Buone promozioni di feste! Bea, vuoi dire qualcosa? Vuoi salutare? Bene, grazie a tutti e mi raccomando, parlate di noi, di Medici per strada e vi aspetto domani qui perché domani
c'è la compagnia Franzi che dirigo, però vabbè, pubblicità occulta tutto tanto. Va bene. Grazie, arrivederci.